Ciao creatura, io sono Eccati Splendente e benvenuta, bentornata nel regno di Kuzai, A-S-M-I. Come avrei visto dall'altro video, un quadratura laterale, così non facciamo un riflesso, poi dopo per altri video magari mi tolgo gli occhiali, ma in questi in cui ho bisogno di leggere, cioè in cui leggo ho bisogno degli occhiali, perché come avrei letto dal titolo, voglio leggere un po' di filastrocche e poesie per le feste, e in questo caso, per Natale insomma, è in tema natalizio, ho trovato queste nel web, è a tema Natale, e le ho trovate davvero molto carine, perché sono con la rima, quindi sono filastrocche e poesie. Vorrei leggere quelle non religiose, ecco, il Papa Natale internazionale non ha religione, ma c'è su bambino sì, quindi cercherò di evitare quelle che sono le maggiori, se vuoi però, ce ne sono di più, però le evitiamo, perché voglio che sia abbastanza neutro, come aiuti gli occhi, metti le cuffie, come al solito metti di comodo la creatura, e se vuoi immaginare, se vuoi, l'importante è che tutti senti rilassato, rilassati. Quest'anno verrà e nel suo sacco che ci sarà, treni blu, bambole grandi, macchine rosse e telefoni gialli, i pennarelli di tutti i colori, per fare un fiore nel cielo là fuori, e adesso è ora di andare a letto, e mentre dormo tu scendi dal tetto per lasciare i doni a tutti i bimbi buoni. Filastrocca di Papbo Natale, filastrocca di Papbo Natale, con una slitta eccezionale, con delle renne che volano davvero per visitare il mondo intero, girare il mondo e portare dei doni, ma solamente ai bimbi buoni. Se sei monello, un piagnucolone, ti arriverà soltanto carbone, ma nella notte più bella dell'anno, Papbo Natale e la mamma lo sanno, che siano grandi o siano piccini, tutti i bambini sono bravi bambini, notte di Natale, suonate, squillate, campane beate, del Santo Natale, è tutta splendente, di luce divina, cammina, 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 si appressano a frotte, cantando i pastori, la gelida notte è tutta splendore. Un po' cristiana, ho sognato, no niente, c'è poi Gesù Bambino in ogni poesia. Ho filastrocca per Papbo Natale. Quest'anno Papbo Natale è annoiato, perché il suo vestito non è cambiato. Sempre rosso è il suo giacone, come pure il pantalone. Prima piange e poi si sente infelice, poi prende pennello e vernice, così cominciano le prove. Per inventare tinte nuove, verde è il colore della pete, gialle sono le stelle comete, marrone è il colore della slitta, nero l'interno della soffitta. Poi Papbo Natale si guarda allo specchio e si vede brutto e vecchio. Allora decide di rimettersi addosso il suo vestito di colore rosso. Solo così, in fondo, in fondo, posso viaggiare intorno al mondo. Carino, andiamo qua. Niente, c'è sempre il bambinello. Vabbè, lo leggiamo lo stesso. Non ne restano tante senza che citino un bambinello o Gesù o il Signore. È Natale, è Natale, è Natale. Chi sta bene e chi sta male. C'è chi mangia il panettone, lo spumante ed il torrone. Ed invece, in qualche terra, i bambini fanno la guerra. Caro mio bel bambinello, fa che il mondo sia più bello. E con gli uomini in letizia, tutti in pace ed amicizia. Ad ognuno fai trovare ogni giorno da mangiare. Della neve, ogni fiocco, tu trasformalo in un impalocco. Che poi cata di vicino ad ogni piccolo bambino. Manda tutti il proprio dono e fammi essere il più buono. Anche qua ci sembra ci suo protagonista. Andiamo qua. Natale è festa di gioia e pace. Ogni ragore si spegne o tage. Tutto si scorda, tutto si obblia. Deve essere giorno sol d'allegria. Dunque, scordatevi, o miei diletti, le mie mancanze e i miei difetti. Se io promettessi di essere buono, mi neghereste forse il perdono. Taci la mamma. Tu, papà, taci. Sono dunque assolto. Che io vi baci. Questa è furbetta, questa. Questa è molto furbetta. Ah, cioè. Ninna nanna di Natale, mi sembra. Perfetta. Ninna nanna di Natale. Ninna nanna. Ninna nanna. Per il bimbo e la sua mamma. Vanno i poveri pastori. E dal bimbo poverello. Portan doni. Portan fiori. Ed il bimbo le manine. Tende loro. Notte serena. Stelle a mille. Luna piena. Vanno i semplici pastori. Alla povera capanna. Ninna nanna. Ninna nanna. Nella notte di Natale. Viene dal cielo un angioletto. A posar presso il guanciale. Del subito fanciulletto. E se a tavola obbediente. Se giocarsa senza chiasso. Se tranquillo fra la gente. Se a seguir la mamma a spasso. risvegliandosi il mangiullo. Troverà sul solettino. La sorpresa. Ed il trastullo. Trastullo. D'un grazioso regalino. Notte di Natale. Una notte speciale. Gocce dorate. Appaiono le stelle. Nel cielo scuro. Sono tutte belle. Ma una soltanto. La stella cometa. Si mette in cammino. Cercando un bambino. Guarda di qua. Guarda di là. Ah non posso. Guarda di qua. Guarda di là. Sopra una grotta. Si ferma già. Tra l'asino e il bue. Sorride il bambino. Si chiama. Gesù. Il figlio divino. Adesso. La stella riposa un pochino. Mentre i pastori. Si fa. Più vicino. Anche le magi ora. San dove andare. Sui loro cammelli. Stanno per arrivare. Notte di Natale. Una notte davvero speciale. Nel cuore di ogni uomo. Scende la pace. Vabbè insomma. Utopia. O stella stellina. Che brilli lassù. Ravviva la luce. Or nasce Gesù. Il protagonista di ogni filo stocca. Campana. Campana piccina. Che squilli lassù. Rallegra il tuo canto. Or nasce Gesù. O gente del mondo. Che preghi quaggiù. Isulta di gioia. È nato Gesù. Vabbè. Letterina di Natale. Letterina di Natale. Sotto il piatto del papà. Sta tranquilla. Zitta e buona. Finché lui ti troverà. Quando poi. Finito il pranzo. Saran letti i miei auguri. Saran lette le promesse. Per il tempo che verrà. Letterina te ne prego. Tu per me non arrossire. Per quest'anno le promesse. Io ti posso garantire. Perché quel che ho scritto dentro. Sarà proprio tutto fatto. Letterina di Natale. Sta tranquilla sotto il piatto. Tromba d'argento. Scusate. È permesso. Angioletti dell'altare. Mi volete. Prestare un momento. La vostra tromba d'argento. Ma che sta. Io voglio suonare. La ninna nanna di Natale. È per lui. Sapete. Il bambino del preserve. Quello che vedete. Tra un bue. È un asinello. È il bimbo più bello che sia nato. Tutto biondo. È il re del mondo. Io lo voglio cullare. Una tromba d'argento. Come sarà contento. Mi vorrà abbracciare. Sempre il protagonista ancora. Più. Papo Natale per protagonista. Trucchi. Papo Natale. Viene di notte. Viene in silenzio. A mezzanotte. Dormono tutti i bimbi buoni. E nei lettini. Sognano i doni. Papo Natale. Viene fra la neve. Porta i suoi doni. Là dove deve. Non sbaglia certo. Conosce i nomi. Di tutti quanti i bimbi buoni. Bella questa. La storia di un bambino. Ma chi sarà mai? No. Lo leggo. È giorno di festa. C'è tanto da fare. Ed ecco la porta. Si sente bussare. La mamma comanda. Correte ad aprire. E papo Natale. Si vede apparire. La candida barba. Gli sventola lieve. Sorride felice. Si scrolla la neve. Ed apre il suo sacco. Donando ai bambini. Colori. Tricicli. Fucili. Trenini. I bimbi stupiti. Spalancano gli occhi. E viva Natale. Che porta i polocchi. Auguri. Per Natale. Io vorrei. Far del bene. A tutti i miei. Far del bene. Al mondo intero. Ad ogni bimbo. Bianco. E nero. Ma non so. Che un bambino. Pensaci tu. Bimbo divino. Ecco. Hai voluto essere protagonista. Se ci pensi tu. Il dolce di Natale. Il dolce di Natale. Il dolce di Natale. Più buono che ci sia. Si prepara in famiglia. In pace. E così sia. Si prende una mistura. Ben colma di pazienza. Di gentilezza. Un pugno. Molta. Con discendenza. Si aggiungono all'insieme. Comprensione. Buon cuore. Se unisci un grosso pizzico. Di dolcissimo amore. Astuzia. E tenerezza. Non possono mancare. Danno un tocco squisito. Molto particolare. Molto particolare. E infine. L'allegria. In grande quantità. Si cuoce lentamente. Una vera bontà. E te le mimo. Finite. Perché le altre. Sono tutte. Con sto Gesù bambino. Protagonista. Mamma mia. E poi. Ho anche alcune. Di Gianni Rodari. Che sono bellissime. Dove sono i bambini. Che non hanno. L'albero di Natale. Con la neve d'argento. I lumini. E i frutti di cioccolata. Presto. Presto. Adonata. Si va. Nel pianeta. Degli alberi di Natale. Io so dove sta. Che strano. Beato pianeta. Qui è Natale. Ogni giorno. Ma guardatevi attorno. Gli alberi della foresta. Illuminati a festa. Sono carichi di doni. Crescono sulle siepi. I panettoni. I platani del viale. Sono platani di Natale. Perfino l'ortica. Non punge mica. Ma tiene su una. Ogni foglia. Un campanello d'argento. Che si tondola. Al vento. In piazza. C'è il mercato di balocchi. Un mercato coi fiocchi. Ad ogni banco. Lasciresti gli occhi. E non si paga niente. Tutto gratis. Osservi. Scegli. Prendi. E te ne vai. Anzi. Anzi. Il padrone. Ti fa l'inchino. E dice. Grazie assai. Torni ancora domani. Per favore. Per me. Sarà un onore. Che belle le vetrine senza vetri. Senza vetri. Si intende. Così ciò scomprende quello che più gli piace. E non si passa mica la cassa. Perché la cassa non c'è. Un bel pianeta davvero. Anche se qualcuno insiste a dire. Che non esiste. Ebbene. Se non esiste. Esisterà. E che differenza fa. No. Infatti. L'albero dei poveri. E la strocca di Natale. La neve è bianca come il sale. La neve è fredda. La notte è nera. Ma per i bambini è primavera. Soltanto per loro. Ai piedi del letto. È fiorito un'alberetta. Che strani fiori. Che frutti buoni. Oggi sull'albero dei doni. Bambule d'oro. Treni di latta. Orsi dal pelo come so fatta. E in cima. Proprio sul ramo più alto. Un cavallo che spicca il salto. Quasi lo tocco. Ma no. Ho sognato. Ed ecco. Adesso. Mi sono destato. Nella mia casa. Accanto al mio letto. Non è fiorito l'alberetto. Ci sono soltanto. I fiori del gelo. Sui vetri. Che mi nascondono. Il cielo. L'albero dei poveri. Sui vetri. È fiorito. Io lo cancello. Con un dito. Un abete speciale. Quest'anno. Mi voglio fare. Un albero di Natale. Di tipo speciale. Ma bello. Veramente. Non lo farò. In tinello. Lo farò. Nella mente. Con centomila rami. E un miliardo di lampadine. E tutti i doni. Che non stanno nelle vetrine. Un raggio di sole. Per il passero che trema. Un ciuffo di viole. Per il prato gelato. Un aumento di pensione. Per il vecchio pensionato. E poi giochi. Giocattoli. Balocchi. Quanti ne puoi contare. A spalancare. A spalancare gli occhi. Un milione. Cento milioni. Di bellissimi doni. Per quei bambini. Che non ebbero mai. Un regalo di Natale. E per loro ogni giorno. All'altro uguale. E non è mai festa. Perché se un bimbo. Resta senza niente. Anche un solo. Piccolo. Che piangere non si sente. Natale. Tutto sbagliato. Lo zampognaro. Se comandasse. Lo zampognaro. Che scende per il viale. Sai che cosa direbbe. Il giorno di Natale. Voglio che in ogni casa. Spunti dal pavimento. Un albero fiorito. Di stelle d'ore d'argento. Se comandasse. Il passero. Che sulla neve. Zampetta. Sai cosa direbbe. Con la voce. Che cinguetta. Voglio che i bimbi. Trovino. Quando il lume. Sarà acceso. Tutti i doni. Sognati. Più uno. Per. Buon peso. Se comandasse. Il pastore. Del presepe. Di cartone. Sai che legge. Farebbe. Firmandola. Col lungo bastone. Voglio che oggi. Non pianga. Nel mondo. Un solo bambino. Che abbiano lo stesso sorriso. Il bianco. Il muro. Il giallino. Sapete che cosa vi dico io. Che non comando niente. Tutte queste belle cose. Accadranno facilmente. Se ci diamo la mano. I miracoli si fanno. E il giorno di Natale. Durerà tutto l'anno. Il pelle rossa. Nel presepe. Il pelle rossa. Con le piume in testa. E con l'ascia di guerra. In pugno stretta. Come è finito. Tra le statuine. Del presepe. Pastore. E pecorine. E l'asinello. E i maci. Sul cammello. E le stelle. Ben disposte. E la vecchina. Delle calzaroste. Non è il tuo posto. Via. Toro seduto. Torna presto. Da dove sei venuto. Ma l'indiano non sente. O fa l'indiano. Ce lo lasciamo. Dite. Fa lo stesso. Odora. Odora. Odora noia agli angeli di gesso. Forse è venuto fin qua. Ha fatto tanto viaggio. Perché ha sentito il messaggio. Pace agli uomini di buona volontà. Anno nuovo. Indovinami. Indovino. Tu che leggi. Nel destino. L'anno nuovo. Come sarà. Bello. Brutto. O metà metà. Trovo stampato. I miei libroni. Che avrà. Di certo. O metà metà. Trovo stampato. Quattro stagioni. Dodici mesi. Ciascuno al suo posto. Un carnevale. E un vero agosto. Il giorno dopo. Del lunedì. Sarà sempre. Un martedì. Di più per ora. Scritto. Non trovo. Nel destino. Dell'anno nuovo. Per il resto. Anche quest'anno. Sarà come. Gli uomini. Lo faranno. Spero che questo video. Ti sia piaciuto. Io ti auguro. Buonanotte. Buon relax. Ciao. Creatura.